di più. Aia. Ce l'avete teso qua? Aia. Bene. No. Giusto? Uno. Fa male, eh? Lo so, mi dispiace. Ok. Questo dovrebbe aiutarti a rilassare. Morbida, morbida. Dolore. Eccolo qui. 2 ore. Eccolo lì. Assolutamente senza dolore. Sentire un po' di suono. Morbido. Sì. No, le spalle stanno bene, mi sono bloccate, mi controllo sempre adesso. Vai. Ok, dammi l'altro. Prima lentamente, adesso veloce. Ecco fatto. Riproviamo di là? Prima lentamente, vai. Eccolo là, è tutta tecnica. Mani così, girata di schiena. Chiudi i gomiti davanti a te, tieni stretti stretti, testa giù. Fatti tirare, non camminare, ti tengo io. Stretti i gomiti.